Buonasera e benvenuti. 12° appuntamento con Terremotus Napolitan Talent TNT dal Teatro Trianon Viviani di Napoli. Un benvenuto al pubblico in sala che ogni mercoledì può entrare gratuitamente nella nostra sala di Forcella. Ed un benvenuto al pubblico che ci segue da casa in diretta Facebook, in diretta streaming sulla pagina ufficiale Facebook appunto del Teatro Trianon Viviani di Napoli. Lo so che state aspettando lei, la mia compagna di viaggio, la splendida Tiziana De Giacomo. Buonasera, buonasera a tutti e benvenuti a Terremotus. Buonasera. Sempre Gennaro. bellissima, sempre bellissima. Grazie. Stavo spiegando che questo è il secondo appuntamento con i famosi ripescati, ma non ci piace chiamarli ripescati, diciamo gli artisti che ritornano. È già stata una lunga fatica superare le prime selezioni e questo è davvero un bel risultato, un risultato importante, questo che la giuria dà una seconda possibilità di essere ascoltati, di vederli meglio in scena su questo palcoscenico. E quindi da questo mercoledì usciranno 2 vincitori per questa puntata e poi nel mese di aprile avremo 2 sfide da 7 candidati, una grande semifinale e finalmente la finale a fine aprile. Non voglio svelarvi tutto se non dare il benvenuto alla nostra giuria che è qui questa sera sempre con noi e che è pronta lì, vedete che è già al lavoro per giudicare. Il nostro regista è già con la penna in mano. Il nostro regista è già con la penna in mano. Questa sera abbiamo una giuria come sempre composta da personaggi diversi, ma nelle mani di Tiziana c'è il segreto della giuria. Io intanto ti lascio sola così lo spieghi al nostro pubblico. Vado un attimo dietro le quinte. Ti chiamano? No, nella maniera non mi chiama nessuno. Vado dietro le quinte e ti lascio sola con il nostro lasciami pubblico. da sola, finalmente è andato via. Allora, la modalità di voto, signore, è come ogni sera abbiamo un pubblico da casa che seguirà una diretta streaming sulla pagina ufficiale Facebook del Teatro Trianon. Lì verranno pubblicate le foto dei nostri concorrenti e potete scegliere il vostro preferito cliccando semplicemente mi piace sulla foto del concorrente. Stessa modalità di voto avviene anche su Instagram, anche lì verranno pubblicate le foto e invece lì sceglierete il vostro preferito cliccando semplicemente sul cuoricino. E poi abbiamo la nostra giuria tecnica che terrà conto dei voti del pubblico da casa per formulare il suo giudizio finale che sarà come sempre insindacabile. E a questo punto, questa sera, avremo il nome di 2 vincitori. Eccomi qua, l'ho voluto fare apposta. L'hai voluto fare apposta, ma io ho capito che l'ha voluto fare apposta. Abbiamo parlato di giuria tecnica e giuria di qualità, che come già vi ho detto è già nella postazione, che è ormai consuetudine vederli lì. E come sempre capitanata dal regista della compagnia stabile del Teatro Trianon Viviani di Napoli, dello spettacolo Adagio Napoletano, il nostro regista Bruno Garofalo. A fargli compagnia torna una delle splendide voci della compagnia stabile Adagio Napoletano, che qualcuno di voi già lo conosce perché non è la prima volta che ci fa compagnia in giuria, Francesco Malapena. Musicista e direttore del Teatro Politeama di Torre Annunziata, Achille De Luca. Bene, allora cominciamo subito, perché anche questa sera il lavoro si fa difficile per la giuria e per il pubblico a casa. Cominciamo immediatamente con il primo. I nostri concorrenti sono bravissimi, infatti sono bravissimi. Purtroppo noi dobbiamo scegliere un solo vincitore, ma come ho detto la scorsa sera, i nostri concorrenti sono stati tutti vincitori. Abbiamo avuto degli artisti veramente, veramente validi in questa edizione. Beh, allora meritano un grande applauso, perché si sono avvicendati su questo palcoscenico sicuramente più ci di seguono 70 da casa. artisti tra cantanti, musicisti e accompagnatori. Andiamo subito col primo concorrente, Orlando. Orlando! Buonasera. Buonasera Orlando, nome d'arte. Eccolo qui. Ciao, Orlando, nome d'arte, però lo abbiamo già detto l'altra volta, ma al pubblico che non conosce questo piccolo gossip, in realtà come ti chiami? Il mio nome è Gerardo e il cognome è Orlando. Però ho scelto Orlando per... Non furioso. No. Per abbreviare di più. Bene, mi piace bene. di più Orlando. Orlando, tu sei un cantante e io stasera sono un po' curiosa, infatti ti faccio questa domanda. Bolle qualcosa in pentola?
Sì, io sono un cantautore, quindi scrivo Sì. pure dei miei brani inediti. A breve, a fine mese, ci sarà un incontro con un'etichetta discografica importante a Roma e speriamo bene. In bocca al Bene, lupo. allora noi tutti ti facciamo il nostro più grande in bocca al lupo, ma intanto ci godiamo la Grazie. canzone che ci regali stasera. Di Falvo Fusco, di Cito in cielo buio. Orlando. Grazie. Dici D'Angela sta compagna vostra che ha già perduto sonno e ha fantasia, che pensa sempre che è tutta vita mia. Io ci volessi ricere, ma non ci saggio dire che voglio bene, la voglio bene assai. Ricita in cielo buio che non mi scorda mai. È una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Ricita in cielo che è una rosa maggio che assai più bella in una giornata di sole. Bravo casoia più fresca di viola, i giaule si sentono che è innamorata di me. Che voglio bene, la voglio bene assai. Ricita in cielo buio che non mi scorda mai. È una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Una lacrima lucente è caduta, recitami un poco a che pensate. Questo occhio rosa voi solo mi guardate, leviamoci sta maschera, dicimmi la verità. Te voglio bene, te voglio bene assai. Sei tu che sta catena che non si spezza mai. Suona giandì
sospirami carnale, ti cerca come all'aria, ti voglio Grazie mille. Complimenti Orlando, Grazie, ci vediamo Orlando. A prestissimo. dopo. Ci vediamo prestissimo. Intanto gli artisti tornano dietro le Sì. quinte e c'è sempre, devo dire, una grande energia dietro. Vedi che Ed si fanno i emozione. complimenti, seguono le canzoni. Intanto i nostri tecnici preparano il tutto per il prossimo artista che è? Abbiamo anche il gobbo stasera, vedi? Abbiamo anche un leggio. Deborah Sacco. Eccola Deborah. Buonasera. Deborah, cominciamo subito a dire, prima che ti sistemi, che non sei sola, ma sei No. accompagnata da Sì. due maestri che ti accompagnano alla chitarra e al mandolino. Il maestro Antonio Gagliotti e Antonello Guetta. Prego Buonasera. maestri che intanto vi do Maestri. una mano. Ecco. Maestro, questo è per lei. Ha abbondato Eccomi, lei eccomi, stasera. eccomi che ti vengo Ne hai subito in portati due. soccorso. E voilà. Ecco, Ci sei, fatto, Gennaro? fatto. Il microfono, ti manca il microfono, Gennaro. Ah, mi manca il microfono. Eh sì, Prego, dai, lo fai il metto io servizio perché completo. ormai soprattutto con le principesse consuetudine. Ok. Va bene l'altezza? Sì. Perfetto, grazie. Deborah, tu l'altra volta ci hai portato un inedito Sì, e stasera esatto. hai cambiato, invece no. Come Sì. mai? Allora, questa volta ho portato un pezzo classico e ci tengo particolarmente a questo pezzo perché comunque oggi proprio mio nonno avrebbe compiuto 80 anni, 81 scusate, e l'anno scorso è venuto a mancare e lui amava tantissimo questo pezzo insieme a tanti altri e niente, ho scelto questo pezzo perché comunque io ho visto lo spettacolo Novecento Napoletano e l'ho conosciuto tramite questo spettacolo, Ah, proprio vedi? così. Ed è un pezzo che ti ha emozionato particolarmente e che noi questa sera insieme a te dedicheremo a tuo nonno e vogliamo Certo. proprio ascoltarlo. Prego. Di e a Mario, presentimento. Deborah Sacco. In bocca al lupo, Deborah. Se tu mi vedi chiagnere quando sto in braccio a te, se tu ti senti stregnere più forte e voto non lo sai perché, sacci che t'aggia perderà, senta che t'allontana, che tu te ne puoi prima rimane. Non torna più a me e tanto mi fa chiagnere, tanto mi attacca a te più forte l'ellera, l'ellera come l'ellera vorrei morire con te così. Ehi, che bene inutile, si è destinato già. Cuore che sanno sparare, nessuna cosa è può più avvicinare. Più le braccia t'incatenano, più il cuore dice addio. Ah, come scuro sto destino mio, questa fatalità. E non ti saccio ricere perché mi attacca a te più forte l'ellera, l'ellera fosse l'ellera potrei morire con te così.
bastava a me. Chiunque stracque chiagnera, chiunque innamorato senta, si mo si sparato stu presentimento che m'attacca a te. E amore, amore, abbracciami con mi t'abbraccia e songa peggio l'allora, l'allora i songa l'allora, voglio morire con te così. Sciacca. Grazie. Deborah Sacco, grazie Brava. Deborah, prendi A il dopo. microfono, lo portiamo in quinta e ci vediamo più tardi. Intanto do sempre una mano ai miei maestri, ecco Sì. qui, fatto, No, maestro, fatto, sono più veloci di perfetto, te. grazie. Grazie mille maestri, intanto non ci fermiamo, passiamo subito al Al prossimo secondo, concorrente. no, al Al terzo terzo. concorrente. Luca Gaeta. Vieni Luca! Eccolo Buonasera. qui, Eccolo. vieni Luca, vieni. Nostro Sistemati pure il riccioluto. microfono, ti do io una mano. Va bene l'altezza? Certo che no. Immaginavo. Vedi adesso? Un altro pochino. Un altro pochino. Dai Gennaro, stasera, Guarda, ti io ogni vedo... tanto... no, Va perché lui è benissimo, altissimo. va Eccolo Ok. qui, eccolo qui. Luca, cantante, tu studi, non ti fermi mai, sei molto curioso nel mondo dell'arte a 360 gradi, ma hai appena terminato uno spettacolo teatrale che è stato scritto da te. E siccome facciamo sempre 4 chiacchiere in quinta, mi incuriosiva questo spettacolo perché narra di che cosa? Di un argomento particolare e anche delicato di questi tempi. Abbastanza vicino a me, che parla di questo artista che cerca di entrare nel mondo dell'arte, in questo caso di un attore, che cerca di entrare nel mondo dell'arte, però viene surclassato da questa falsa luce dei social, che oggi un po' tutti abbiamo il nostro pubblico, il nostro palco, e purtroppo ci sono queste meteore che a volte fanno ombra su forse chi ci lavora da molto tempo. Forse si merita, forse non si merita, però almeno uno ci lavora sopra. Allora noi Verremo a vederlo, sicuro. dobbiamo venire a vedere, non lo vogliamo scoprire, non ce lo devi raccontare perché dobbiamo venire alle prossime date e ti seguiremo. Ma intanto questa sera ci regali una canzone particolare che è di un grandissimo autore, un grandissimo cantautore della canzone italiana in generale, e adesso scopriamo qual è. Di Dalla Caruso. Luca Gaeta. In bocca al lupo Luca! Dove il mare luccica e tira forte il vento, sono vecchie terrazze davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Ti voglio bene assai, ma tanto bene assai. È una catena ormai, che scioglie sangue e bene assai. Le luci in mezzo al mare, penso alle notti là in America, erano solo le lampade della bianca scia di un'elica.
Sentì il dolore nella musica, si alzò dal pianoforte. Ma quando vide la luna uscire dalla nuvola, mi sembrò più dolce anche la morte. Guardò negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi d'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Ti voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie un sangarin e bene assai. Ti voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue, rinde bene assai, rinde bene assai, rinde bene. Luca, non Grazie. scappare, te voglio bene assai, talmente che del bene che sei andato proprio ad abbracciarli, eh? Ci vediamo dopo, ci vediamo dopo, Grazie. porta il microfono in quinta. Sono Intanto noi emozionatissimi. emozionatissimo, Come ma sempre. tutti i nostri partecipanti Sì, sono tutti, emozionati e cantano le canzoni dietro le quinte perché hanno fatto amicizia in realtà. Certo. Andiamo avanti. Andiamo avanti. Quarto concorrente, Francesca Fiore. Vieni Francesca, eccola qui. Vieni, Bella andiamocene al nostra centro, andiamocene al Francesca, che centro. elegante. Guarda che eleganza, anche Francesca, che non sei sola, ma sei accompagnata alla chitarra da Marcello Cozzolino. Grazie. Buonasera maestro. Maestro, sei autonomo? Pare di sì. Perfetto. Pare di sì. Allora, la nostra Francesca è cantante, attrice e ho scoperto anche doppiatrice in erba. In erba. In erba. certo. Come mai questa passione? Perché ti sei avvicinata poi al doppiaggio? Allora, il doppiaggio è una, come dire, è una professione che comunque ha a che vedere con la recitazione, per questo, come dire, una specializzazione in più. Quando entri in sala di doppiaggio e guardi i grandi, appunto, tanti nomi importanti che hanno delle facce molto, come dire, anche molto espressive, ti sembra che per quanto possa essere un tradimento il doppiaggio, comunque tradurlo nella tua lingua lo rende, come dire, bello, ed è bello poter esprimere attraverso la tua voce qualcosa nella tua lingua per appunto renderlo fruibile al tuo popolo, no? Quindi in italiano, quindi per Bene. questo, ed è meraviglioso per me il doppiaggio. E anche tu ispezioni il mondo dell'arte performativa e dell'arte a 360 gradi, tant'è che sei autrice di questo brano insieme a Marcello Cozzolino e noi adesso vogliamo ascoltarlo. Il brano è? Di Cozzolino Fiore è un attimo. Francesca Fiore. In bocca al lupo Francesca! Grazie. Resta qua ancora un po', se mi guardi in dagli occhi e mi perdo un attimo, mentre scrivo sti parole e una vita e tengo in tuo cuore, e stanotte voglio fare un muro un attimo, ma non lo so già fare.
te stringere mani, te mani senza tremare. Ma tu non mi fai male, se ti cerchi pure stanotte, tu fammi suonare. Certi stelle pure si lontane, si carano, vanno a parlare, poi ci dicono che nessuno suona, e perso si fa la pena ci sperare, ma non lo saggio fare, a te stringere mani in te mani senza tremare. Cerca pure stanotte, tu fammi suonare. È una vita che ti cerca senza te trovare, troppi passi o tempo vola e un attimo, ma non lo saggio stringere mani in te mani senza tremare, ma tu non mi fai male, se ti cerchi pure stanotte, tu fammi suonare. Grazie, grazie. Francesca Fiore, grazie. A tra Grazie. poco. Ritorna A in dopo. quinta, anche con Marcello. Intanto noi ci prepariamo perché tocca alla quinta concorrente, il quinto cantante, il quinto artista. Avevi detto bene, è una femminuccia. Avevo detto bene, vedi? Anna Maria Bozza. Eccola qui. E anche Anna Maria elegantissima. Sì, in Vieni Anna bianco. Maria che facciamo 4 chiacchiere. Anna Maria, finalmente pare che si stia tornando alla normalità, no? Anche per te, ti bolle qualcosa in pentola? Sì, i progetti iniziano a prendere un'area un attimo più aperta, forse, e quindi speriamo nell'uscita di un progetto flamenco Latin Jazz, insomma, a breve. E speriamo che si continui su questa scia di apertura. Lo speriamo tutti. Assolutamente, deve essere sempre un messaggio di speranza perché Sì. ne abbiamo davvero bisogno a 360 gradi, quindi deve partire forte da questo palco. Questa sera ci fai sentire una canzone che non diciamo ancora il titolo, ma è una storia che per te rappresenta cosa? Ma di base potrei dire niente. Di base niente. No, non è vero, sto scherzando. Il brano ha un'impronta molto molto forte, quindi di un amore perso, però l'idea dell'immaginario ci porta comunque sempre a tenerlo lì caldo nel cuore. Allora, Certo. tuffiamoci in questo mondo di cuore. Di Ziccardi Ghidelli, di Indovient. Anna Maria Bozza. In bocca al lupo Anna Maria. E mannaggia sti capelli a nascondere sta faccia
quando suonano che sto in tu scuro sotto le stelle, quando amore porto vento si affronta in la notte, zitto zitto sotto il porto e stelle posicare e ti sono innamorato, quelle parole che va bene e ti aspetto tutte sere per parlare, ma rinto vento se ne va e ti sono innamorato, quei vestiti che va bene che se metto sulla sera va suona, ma rinto vento se ne va, rinto vento se ne va. E ti sono innamorato come la luna annotata, come l'occhio per colore che fa, si dentro vento se ne va, dentro vento se ne va. Ed aspetto tutte sere per parlare, ma rinto vento se ne va, rinto vento se ne va. Grazie. Complimenti, complimenti Anna Maria, ci vediamo tra pochissimissimo, te lo prometto. A dopo. Bene, Grazie. intanto diamo il tempo al pubblico da casa di concludere le loro votazioni con votazioni. il mi piace e con il cuoricino anche per la nostra ultima cantante e vi dico una cosa che non vi ho detto all'inizio. Come consuetudine, tutte le puntate hanno un ospite padrino o una ospite madrina. Questa sera tocca ad un ospite padrino. Padrino. Vogliamo dire chi è? Sì, allora, l'abbiamo già intravisto in queste sere. Lui è musicista, direttore, arrangiatore, autore, ha collaborato in tantissimi musical, forse quelli veramente più importanti. Poi è anche curatore di alcune delle voci più belle del nostro panorama italiano artistico. E Io lo chi è? chiamo. E chi è? Sono E curioso. chi può essere? Pino Perris! Maestro! Buonasera. Buonasera Eccolo maestro. qui. Come va?
Tutto bene, tutto Non bene. ci siamo visti prima. No, assolutamente. No. Devi sapere, mia cara Tiziana, che con il maestro Pino Perris ho il piacere e l'onore di condividere l'esperienza di Adagio Napoletano con la regia lo so. di Bruno, e che nella seconda metà di aprile ritornerà in questo teatro. Il maestro dirige in questo golfo mistico un'orchestra straordinaria, che è l'orchestra stabile del teatro Trianon Viviani, ma prima dietro le quinte ci siamo raccontati un po' di cose e c'è un aneddoto simpatico. Come è cominciata la tua carriera musicale da piccolo? Come è cominciato l'amore per la musica? L'amore per la musica è cominciato dal fatto che avevamo un pianoforte a casa. Mia mamma aveva studiato un po' il pianoforte da piccola e ci ha instradati. Il pianoforte era il nostro gioco. Poi la fortuna di avere il nonno in casa che era appassionato di musica e che ci ha messo materialmente gli strumenti in mano. Che vuoi suonare la batteria? Compro la batteria e la porto a casa. Vuoi suonare? E quindi ci ha dato questa possibilità. E quindi io e i miei 4 fratelli, siamo in 5, viviamo oggi con la musica. Ah, vedi che storia meravigliosa. Quindi proprio da quando eri piccolo è cominciato tutto. Sì, è una malattia, quella è È una malattia difficile da curare. È cominciato questo viaggio meraviglioso, Fantastico, al quale non saprei rinunciare. al quale non si può rinunciare. E con te in connessione abbiamo condiviso anche l'esperienza di Novecento Napoletano. Tra le altre cose abbiamo avuto come maestri accompagnatori, come accompagnatori Antonello Guette e Antonio Gagliotti, che hanno fatto curato parte. la posteggia di fortunate edizioni di Novecento Napoletano. E tu lo sai, il maestro è sempre alla ricerca, sempre in continua formazione di giovani talenti, voci giovani del panorama musicale. Ma la musica dove sta andando? La musica va avanti e noi siamo esterofili per natura, per cui tutto quello che viene dall'estero, da fuori, ci sembra sempre una novità e quindi ci dirigiamo verso le contaminazioni. Voglio dire, il primo che ha contaminato la musica napoletana è stato Carosone, voglio dire, però la musica va avanti. Quello che posso dire è che purtroppo sono un appassionato e un affezionato, sarò anche antico, ma quello che rimane è poco oggi, nel senso i pezzi arrivano, vengono ascoltati, ma poi domani ne arriverà un altro e quello passa in secondo piano. Quello che resta è la canzone napoletana e l'opera, che è nostra di noi napoletani. Nessuno ce la toglie. Nessuno ce la toglie e che continua ad aprire le porte a chi vuole fare questo lavoro nel mondo. L'abbiamo provato con Novecento in Giappone, teatri di 5.000 persone pieni, zeppi, con gente che andava in delirio. E come no? Questa è. E quindi è quello che resta. È quello che resta. E ti faccio un'altra domanda che può sembrare banale, ma non lo è, anzi ti faccio una richiesta che non è affatto banale, ma spesso la si ripete. Un consiglio che puoi dare alle nuove generazioni, ai ragazzi che in questo momento si approcciano alla canzone classica napoletana o comunque alla musica in questo periodo? Approcciarsi alla musica significa avere l'istinto e la voglia di farlo, quindi è la passione per farlo, quindi non abbandonare mai la passione. Bisogna però essere coscienti delle proprie possibilità e anche di quello che il mondo musicale propone. Quindi spesso si arriva a dei compromessi, cosa che invece con la canzone napoletana, e qui purtroppo mi ripeto, non avviene. Il compromesso cioè bisogna essere per me fedeli per poter esprimere tutto quello che gli autori che hanno scritto queste pagine eccezionali volevano comunicare al pubblico. Questa sera ci fai un regalo, Sì. un regalo che io ogni Non ho sera portato niente. no, un regalo musicale, un regalo con quello strumento che è lì, che è lì. E, ci fai questo regalo che ogni volta quando lo
viene eseguito in scena, il cuore ci batte sempre perché è un vero. punto particolare dello spettacolo e inevitabilmente si agganciano dei ricordi a questo pezzo, che è un pezzo meraviglioso che termina Novecento napoletano e che termina anche Adagio Adagio. napoletano. Che è? Amore canta. E ne abbiamo davvero bisogno di tanto, sì, tanto, l'amore tanto canta sempre. amore da cantare. Bene, allora io ti accompagno al pianoforte, noi ci mettiamo lì buoni Va bene, buoni e io ti intanto prendo io il consiglio, microfono. anche perché col microfono non Non riesco a può. suonare. Noi ci mettiamo lì. Sì. Pino Perris, Amore canta. Pino Perris. Vieni avanti. Grazie. Che adesso intanto ti tocca Grazie, un compito grazie. ingrato, che è Aia, quello quello di lì, annunciare i sì. nostri due vincitori di questa sera, ma quanti ricordi che ci mettono in relazione con il nostro spettacolo e con il maestro Tonino Esposito. Mio maestro. Con il maestro Tonino Il Esposito, mio papà. che ci ha veramente regalato tanto, ci ha lasciato, Tantissimo, ci ha lasciato tantissimo. dei fogli preziosi. Sì. Soprattutto ha messo un marchio sulla mia passione per la canzone napoletana. quindi- Questo è meraviglioso. Intanto so che è arrivata una busta. Sì, è So arrivata che è la arrivata busta. una busta e che Eccola. consegniamo a Nelle Pino. tue mani. Eccolo. Ecco, che sarà? Vediamo un po'. Sono due i vincitori. Sì, Sono due? diciamo un po' di... Le altre sere che ho fatto il giudice era sempre uno. Ma adesso per questa mi fate fase lavorare abbiamo di più. cambiato un po' di cosette, come hai visto, la nostra giuria e la nostra direzione. Allora, posso dire che sono due signorine, Due signorine. Sì, lo possiamo dire. lo sì. possiamo dire. Maschietti. Maschietti, purtroppo mi dispiace per voi. Se ne sono andati già, se ne sono andati offesi. L'ordine è questo o no? Non c'è un ordine. Vabbè, non c'è un ordine, ma chiamiamo questa e poi questa. Ok, allora, la prima è Francesca Fiore. Vieni Francesca! Fiore. Francesca. Vieni. Eccola. Ecco, vieni a prendere l'applauso del nostro pubblico. Complimenti. Eccola qui. Vieni. Seconda. E la seconda è Anna Maria Bozza. Anna Eccola! Maria Bozza. Complimenti. Ma guarda, vieni Anna Maria, vieni a prendere l'applauso, neanche a farla apposta i tasti del pianoforte. Black and white. Esatto, vedi, Prego. bianco e nero. E chiamo tutti gli altri concorrenti per un applauso Venite, immenso della ragazzi. nostra sala. Venite. Come sempre, bravi tutti, Bravi tutti. Venite, eccoli. Un grosso applauso e complimenti a tutti. Beh, la nostra 12ª puntata è terminata. È terminata, sì. Ci vediamo nel mese di aprile con voi due e vi auguriamo il meglio, ragazzi, davvero il Bocca al meglio. Intanto io ringrazio Tiziana, ringrazio il pubblico in sala, ringrazio il maestro Pino Perris che ci ha Grazie a fatto da voi. padrino Grazie in a questa voi. serata.
Ringraziamo il pubblico da casa e il nostro grande direttore artistico vulcanico Marisa Laurito che ci segue da casa. Ed un applauso alla nostra giuria e a tutti i nostri tecnici. Ci vediamo mercoledì 6 aprile, sempre gratuitamente nella sala del Teatro Trianon Viviani di Napoli e in diretta streaming sulla pagina ufficiale. Ciao! Ciao!